polemiche è quella che si svolgerà domani a Venezia e che Antena 3 vi racconterà in diretta dalle 9:45. Diversi magistrati pronti a lasciare l'aula per protesta contro la riforma della giustizia. Intanto la Procura Generale di Venezia chiede rinforzi per contrastare il fenomeno mafia e dall''ndrangheta ai casalesi. La criminalità organizzata si sta radicando. Un ferito grave, altre 2 persone in ospedale. Il bilancio dell'incidente è avvenuto in mattinata a Porte Grandi attorno alle 8. Lo scontro tra un furgone e 2 auto lungo la Triestina. È straziante il messaggio sui social della compagna di Colò Mattia Coppola. Il 25enne è rimasto ucciso nello scontro con un camion a Canoghera, stava per diventare papà. La visita di Elly Schlein a Venezia, la mattinata con gli operai di Porto Marghera, il pomeriggio l'incontro a Mestre, la segretaria PD chiude la porta al terzo mandato, lavoriamo per l'alternativa. Domani al via in Veneto la raccolta firme del Carroccio per chiedere agli elettori se vogliono un governatore della Lega. Intanto il coordinatore di Forza Italia parla di azione muscolare, non ci saranno strappi. Vendere il bosco dello sport per realizzare un grande piano di edilizia pubblica a Venezia, la proposta del consigliere Gasparinetti. Mancano i soldi, dice, il comune spende milioni per gli impianti di 2 società private. Buonasera, ben ritrovati. Il telegiornale di Venezia si preannuncia, come detto nei titoli, un'inaugurazione dell'anno giudiziario piena di polemiche, quella che si svolgerà domani alla Corte d'Appello di Venezia, che Antena 3 seguirà in diretta integralmente a partire dalle 9:45. Il tema è la riforma della giustizia, con diversi magistrati che appunto potrebbero lasciare l'aula in segno di protesta. Vediamo. Io ricordo nella mia prima esperienza veneziana tra il 99 e il 2008, anch'io partecipai in toga nera, alzandomi e uscendo in una certa particolare circostanza. È vero che non sarà la prima e probabilmente neanche l'ultima volta che magistrati usciranno dall'aula in cui si celebra l'inaugurazione dell'anno giudiziario in Veneto, ma quella che avverrà nella sede della Procura Generale Corte d'Appello di Venezia, quando prenderà la parola in nome del governo il sottosegretario Andrea Ostellari, intende essere un grido d'allarme contro una riforma costituzionale della giustizia accusata di indebolire la giustizia. Nel mirino della protesta non c'è solo la separazione delle carriere di magistrati requirenti e giudicanti, c'è l'istituzione di un'alta corte disciplinare che giudica sia in primo che in secondo grado senza possibilità di ricorso in Cassazione, c'è lo spezzettamento in 2 del Consiglio Superiore della Magistratura, i cui componenti saranno sorteggiati. Io chiedo ai cittadini, l'estrazione a sorte risponde al principio uno vale l'altro. Guardatevi in famiglia, guardate intorno, guardate alle assemblee condominiali e domandatevi se il principio l'uno vale l'altro può essere un principio per un governo autonomo. Se la politica vuole cambiare la magistratura, c'è una cosa che la politica non cambia per la magistratura: la carenza d'organico. La media delle scoperture del personale amministrativo negli uffici giudicanti veneti, ad esempio, è del 37,4%, con un picco del 48% a Belluno, quindi 46% a Venezia, 43% a Vicenza, 32% a Treviso, 29% a Padova. Magistrati e personale amministrativo stanno facendo tutto il possibile e anche più di quello che potrebbe essere loro chiesto. Noi ce la mettiamo tutta, ma a un certo momento uno scoppia. Lo sforzo si vede. Le pendenze sono scese del 30% alla Corte d'Appello di Venezia, del 21% a Vicenza, del 17% a Padova, del 15% a Treviso, del 6% a Belluno. Al Tribunale Ordinario di Venezia invece c'è stato un aumento del 124% per le migliaia di richieste di cittadinanza italiana da parte di discendenti di immigrati veneti in Brasile. Il fenomeno ormai è fuori controllo. Su questo deve intervenire la politica, perché solamente il Parlamento potrebbe individuare dei limiti, per esempio sul numero dei gradi di successione. E poi c'è la criminalità organizzata, con la Procura di Venezia che chiede rinforzi per contrastare un fenomeno sempre più allarmante, dall''ndrangheta a Verona, Vicenza e Padova ai casalesi a Venezia. I capi calabresi delle cosche che si trovano appunto giù hanno raccomandato a chi opera nelle locali qui della zona del Veneto di mantenere un profilo basso
perché non vogliono attirare l'attenzione delle forze dell'ordine. Durante i processi lo hanno raccontato i collaboratori di giustizia, l'ordine dalla Calabria e di agire con discrezione. E in effetti di 'ndrangheta in Veneto si parla ancora molto poco, ma l'attività economica in Veneto dell''ndrangheta ha già da tempo perso i contorni della semplice infiltrazione per evolversi in un vero e proprio radicamento della criminalità organizzata di stampo mafioso. Sono degli indicatori che sono molto significativi del fatto che qui è molto attrattiva la nostra regione per le organizzazioni criminali e quindi qui va svolta l'attività di contrasto. C'è l''ndrangheta presente in queste 4 province qui, Verona, Vicenza, Padova e Venezia, e poi c'è i casalesi, sono in provincia di Venezia. Più di 30 anni fa Falconi aveva definito la mafia una potenza economica che agisce oltre i confini della Sicilia. Ebbene, in Veneto operano 464 aziende di terza fascia, cioè con un fatturato sopra i 100 milioni di euro. In Sicilia solo 36. E allora è evidente che questo sia un territorio molto più attrattivo per gli affari e che sia riduttivo, se non addirittura fuorviante, indagare solo in certe regioni meridionali, quando i grossi fatturati avvengono qui. Ritengo che questo sia il momento, visto che domani saranno presenti il sottosegretario alla giustizia e il vicepresidente del Consiglio Superiore della Magistratura, per chiedere ad entrambi un apporto immediato di personale per rimpolpare questi organici che sono peraltro ridotti, che non tengono conto dell'evoluzione di questi ultimi anni. La cronaca, un incidente stradale si è registrato questa mattina attorno alle 8, siamo nella zona di Porte Grandi, il bilancio è di un ferito grave. Un ferito grave ricoverato all'ospedale all'Angelo di Mestre e altre 2 persone in ospedale è il bilancio dell'incidente avvenuto in mattinata a Porte Grandi, lungo via Trezze, la provinciale che corre praticamente parallela alla statale 14 Triestina. Erano circa le 8 quando un furgone e 2 auto, per cause in corso di accertamento, si sono scontrate. Uno schianto frontale con 3 feriti, uno dei quali in gravi condizioni. Si tratta di un 55enne che i vigili del fuoco hanno estratto a fatica dalle lamiere di una delle auto coinvolte. Sul posto i carabinieri di San Donà per i rilievi e i sanitari del SUEM per i soccorsi, mentre 2 pattuglie della polizia locale di Quarto d'Altino hanno immediatamente bloccato la circolazione e deviato il flusso del traffico. Disagi che sono proseguiti per tutta la mattinata prima che la situazione tornasse alla normalità. L'incidente è avvenuto a meno di 10 km da Canoghera, teatro nelle scorse ore di un gravissimo incidente mortale causato dallo scontro tra un'auto e un camion in cui ha perso la vita un 25enne veneziano. Ed è straziante il messaggio sui social della compagna di Nicolò Mattia Coppola, il 25enne rimasto ucciso nello scontro tra un camion a Canoghera, anche perché stava per diventare papà. Avevamo tanti progetti per noi e per la nostra bambina. Ti prometto che parlerò sempre di te a nostra figlia. Le dirò che persona bella e speciale tu fossi. Inizia così il messaggio lanciato sui social da Siria, la compagna di Nicolò Mattia Coppola, il 25enne di Marghera, che a marzo sarebbe diventato papà. Una tragedia nella tragedia, una vita spezzata invece dallo scontro frontale con un camion, un incidente spaventoso, tanto che la sua Alfa 147 si è letteralmente incastrata sotto il mezzo pesante e spezzata in 2. Un incidente avvenuto a Canoghera. Il giovane stava viaggiando da Meolo, dove stava ristrutturando la casa in cui sarebbe andato a vivere con la famiglia, la compagna e la figlia che nascerà tra poche settimane, in direzione di Mestre per recarsi al lavoro alla Fincantieri. Un incidente avvenuto in un tratto della Triestina giudicato pericoloso, con altri incidenti verificatisi in quel tratto. I 2 veicoli, l'auto e il camion, sono ora sotto sequestro, mentre non è escluso che l'autista del mezzo pesante, come atto dovuto, sia iscritto nel registro degli indagati. Intanto la famiglia di Nicolò Mattia attende il nulla osta del magistrato per poter celebrare il funerale, a meno che non vengano decisi ulteriori accertamenti. Siamo alla politica con Elly Schlein, che ha incontrato i lavoratori del petrolchimico per contrastare la decisione di Eni di dismettere la chimica di base. Il suo ragionamento sulla necessità di questo paese di dotarsi di un piano industriale. Marghera ha dato tanto al paese e noi dobbiamo ritrovare una politica industriale. Il governo da questo punto di vista è molto assente. Noi invece vogliamo insistere sul fatto che non possiamo accettare di avere
i costi dell'energia più cari d'Europa. Non sta scritto da nessuna parte che dobbiamo accettare le bollette più care d'Europa. Per le imprese, specialmente in un territorio produttivo come il Veneto, è una perdita secca di competitività rispetto alle altre imprese francesi, tedesche, spagnole. Quello che abbiamo chiesto con una proposta di legge è di lavorare su questo, ad esempio con un acquirente unico pubblico, un grande gruppo d'acquisto pubblico che riesca a trattare per abbassare immediatamente le bollette alle imprese e le famiglie. Ma c'è di più, perché il prezzo unico nazionale dell'energia in questo paese lo fa il gas, che è la fonte di energia più cara. Allora noi chiediamo, come è stato fatto in altri paesi, di scollegare il prezzo dell'energia dal prezzo del gas, perché altrimenti succede che anche chi fa rinnovabili, e bisognerebbe farne anche di più, però oggi se le vende al prezzo del gas, che è il più caro, matura dei grandi extra profitti, mentre famiglie e imprese non riescono a pagare le bollette. Quindi ci siamo occupati di questioni concrete. Noi pretendiamo che l'Europa si metta avanti, non reagisca, ma si metta avanti con una politica industriale europea basata sugli investimenti comuni europei. C'è stato dopo la pandemia il Next Generation EU, è stato un passo avanti importante ma insufficiente. Servirebbe che fosse strutturale e che quei soldi, quei 750 miliardi, si mettessero in campo ogni anno. E la politica ancora, con la partenza domani in tutte le piazze del Veneto della raccolta firme lanciata dal Carroccio per chiedere agli elettori se vogliono un governatore della Lega. Intanto il coordinatore di Forza Italia parla di azione muscolare, ma dice anche non ci saranno strappi. È un'iniziativa legittima, ovviamente, che però a decidere il candidato governatore, come è stato per Luca Zaia 15 anni fa, come è stato per Giancarlo Galan prima di lui e per qualsiasi altro candidato governatore del Veneto e di tutta la regione d'Italia, la decisione viene presa dai segretari nazionali dei partiti di centrodestra. E così sarà anche per il Veneto. Lo ripete da sempre e lo ribadisce. Con buona pace dei leghisti veneti, alla fine sarà il tavolo nazionale a Roma a decidere chi guiderà il centrodestra alle regionali. Così, mentre è pronta a partire in tutte le piazze la raccolta firme per chiedere ai cittadini se il candidato governatore deve essere del Carroccio, iniziativa lanciata da Alberto Stefani negli studi di Ring martedì, il numero 1 di Forza Italia in Veneto la guarda più come un tentativo di mostrare i muscoli. La Lega la fa per dimostrare il suo peso, ma la decisione poi è nazionale. Non teme lo strappo nel centrodestra? Non potrà esserci, mancano ancora 9 mesi alle elezioni e quindi è normale che adesso ci sia un po' di schermaglia, ognuno cerca di portare acqua al suo mulino. Una Lega che però sembra aver ritrovato nell'obiettivo verso Palazzo Balbi la sua compattezza dopo le burrasche degli ultimi mesi. Ne è convinto per primo Roberto Marcato, che a Focus TG rivendica di essere stato il primo a spingere verso una soluzione identitaria sancita da quel squadra che vince non si cambia al Consiglio federale. Il fatto che si sia detto in maniera chiara e netta che il candidato deve essere della Lega pena addirittura lo spaccare la spaccarsi dell'alleanza, è un tema politico importante. Portata unità in Veneto, ora però c'è da far navigare tutta la Lega in acque sicure, spiega Marcato, a partire dal congresso federale, dove invertire la rotta di un crollo di consensi causato proprio dalla identità offuscata. Il nostro elettore a un certo punto non ci ha più riconosciuto. E quindi noi dobbiamo ritornare ad essere interlocutore principale del nostro territorio. E Bulldog fa capire come la sua vis polemica nei confronti dei vertici federali non è certo mutata. Salvini è avvertito. Se il partito avrà la forza e il coraggio di mettere in campo alcune linee programmatiche chiare, per me Salvini, se sposa questa linea, può rimanere segretario a vita, ma la precondizione necessaria è che ci sia la questione del Nord. Non è un tema su cui possiamo discutere, la questione del Nord è un tema vitale per il nostro partito. Se invece la Lega, come in qualche momento si è vista, nazionale, diventa un partito a trazione centro-meridionale, no, non va bene. Ancora la cronaca, una maxifrode fiscale nel settore dell'edilizia è stata scoperta dalla Guardia di Finanza. Nei guai 4 imprenditori trevigiani ed un commercialista veneziano.
L'indagine nasce da 2 ordinarie verifiche fiscali nei confronti di 2 società del settore edile trevigiano che avevano realizzato una serie di operazioni sospette e che partivano da una compravendita di un polo, di una porzione di un polo commerciale in Lombardia, compravendita che però non era andata a buon fine, ma che aveva lasciato in contabilità le tracce di un credito d'imposta fittizio. Una miriade di complessi sotterfugi con l'obiettivo di frodare il fisco per 12,5 milioni di euro. 4 imprenditori trevigiani e un commercialista di Venezia nel mirino della Guardia di Finanza per scoprire il maxi raggiro. È stato da quella operazione immobiliare in Lombardia che i finanzieri hanno ricostruito la raffica di operazioni contabili finte realizzate per occultare l'origine dei crediti. Un'indagine lunga e difficile per le stesse fiamme gialle. Ha messo a dura prova le nostre competenze e il nostro impegno, posto che le aziende per nascondere la frode fiscale che avevano realizzato in circa 4 anni avevano utilizzato una serie incredibile di operazioni contabili aventi il fine di nascondere agli organi di controllo l'origine della frode stessa. Gli imprenditori e il commercialista sono stati denunciati, mentre le contestazioni fiscali mosse dai finanzieri e i conseguenti avvisi di accertamento emessi dall'Agenzia delle Entrate hanno consentito di ottenere la restituzione delle imposte evase con sanzioni e interessi per quasi 4 milioni di euro. Siamo al bosco dello sport, venderlo per realizzare il più grande piano di edilizia pubblica di Venezia. La proposta è di Marco Gasparinetti di Terre Acqua 2020, in un periodo in cui mancano i soldi per le manutenzioni della città e per recuperare gli alloggi pubblici sfitti. Dice il Comune spende 319 milioni di euro per gli impianti di 2 società private. Per Venezia non si preannuncia un periodo economicamente facile. Ad esempio i 5 milioni all'anno con cui il governo Meloni finanzierà la legge speciale non garantiscono tutte le manutenzioni e gli interventi di tutela e salvaguardia necessari alla città. Oppure ancora, per recuperare gli oltre 2.000 alloggi inagibili e attualmente sfitti dell'Ater Venezia occorrerebbero 300 milioni di euro. La lista civica Terre Acqua 2020 fa intanto notare che contemporaneamente i costi di realizzazione del Bosco dello Sport sono saliti a 319 milioni. 319 milioni di euro più interessi è l'importo necessario per mettere in sesto tutti gli alloggi pubblici sfitti in questo momento a Venezia. È un importo tale da permettere di lanciare un piano di edilizia residenziale pubblica come a Venezia non se ne fanno da decenni. Questo sindaco ha venduto il palazzo sede del comando alla Polizia Municipale e il palazzo sede dei servizi sociali, Palazzo Donà Campo Santa Maria Formosa. Non si vede perché in futuro una maggioranza diversa non possa invece inserire nel piano delle alienazioni quelli che sono 2 asset non strategici rispetto alla mission complessiva del Comune di Venezia, ossia lo stadio e il Palasport. La proposta farà parte del programma con cui la lista Terra e Acqua si presenterà alle prossime elezioni comunali. Secondo Marco Gasparinetti, se per fare cassa si possono vendere immobili pubblici che ospitano servizi pubblici, perché allora non vendere 2 strutture che serviranno sostanzialmente 2 società sportive private? Sono chiaramente scelte politiche. La giunta in carica ha dato la priorità agli interessi delle società sportive. Una maggioranza diversa potrebbe ritenere che la gente che cerca casa a Venezia non può dormire nel Palasport, non può dormire in uno stadio, e abbiamo invece bisogno di case per i residenti. Nelle altre città italiane le società sportive si fanno carico di una parte almeno dei costi. Abbiamo fatto un censimento completo, non esiste nessun altro comune in cui il contribuente si fa carico del 100%. Quindi se mettiamo nel piano delle azioni questi 2 impianti, vinca il migliore. Se le società sportive interessate vogliono gestire gli impianti, potranno farlo da proprietari. Siamo allo sport, a poco più di una settimana dalla fine della sessione invernale di calciomercato. Ancora notizie contrastanti sul futuro di Joel Poyanpalo. Secondo alcune fonti la cessione del bomber finlandese avrebbe subito una brusca frenata per l'irrigidimento del Venezia, che non è disposto a scendere sotto i 6 milioni di euro rispetto ai 4 offerti dal Palermo. Secondo altre fonti l'accordo potrebbe essere raggiunto nei prossimi giorni. Intanto il giocatore si è allenato con i compagni a Venezia in vista della partita contro Verona. Ci fermiamo, siamo al termine di questa edizione del telegiornale. Come sempre dopo di noi c'è il meteo. Grazie per essere stati in nostra compagnia, arrivederci.